non è possibile va, che è questo rumore? non lo so, io scappo, ci sono anche assoluti, bravo è invisibile, è invisibile però sta accanto ma il problema è che sono anche io invisibile, ma mi vedono, guarda è stato accanto, gli ho sparato, ma non ha fatto niente ci ha l'ordine questo ma queste squadre sono tre squadre questo è invisibile? no, non ancora, mi sono levato l'invisibilità ok l'ho preso ma... l'ho preso l'ho preso terra con un cespuglio l'ho preso l'ho preso morti grossi su dei passi passi vai oh c***o scusa anche la corona mamma mia ragazzi che vittoria è bigac qua nella lobby e shot like vittoria non so prima partita prima partita vittoria nasce un'està invisibile shot like yeah ok lascia dai guarda i